Batman e Joker, Cesare, Pompeo, Edison e Tesla. Gatti e cani. Il mondo è pieno di schieramenti e di eterne lotte, ma quella fra cani e gatti è una battaglia che solo e soltanto la biologia può risolvere. Ciao detective, io sono Alice e oggi siamo qui per scoprire una volta per tutte chi, fra cani e gatti, secondo la scienza, è il miglior animale domestico. Vi prometto che la risposta non sarà dipende dai gusti, e neppure la tartaruga. È ovvio infatti che l'animale domestico migliore sia... Quando pensiamo ai cani e ai gatti, automaticamente ci vengono in mente versioni più selvatiche o addirittura selvagge di questi animali, come per esempio i lupi oppure le tigri. Ma ci sono un sacco di esempi, il montone rispetto alla pecora oppure il cinghiale e il maiale. Dunque, nel linguaggio comune, addomesticato è qualsiasi animale che sia in grado di vivere nelle nostre prossimità senza causarci danno. Questa non è un'ottima definizione perché, secondo alcuni, un serpente potrebbe essere un perfetto animale da compagnia. Grazie. Ma ti pare? Ma di certo non possiamo definirlo addomesticato. Secondo la biologia, invece, il processo di addomesticamento segue dei criteri estremamente specifici che ci permettono di capire quali animali siano effettivamente tali e quali no. Proprio grazie a uno scienziato di nome Dmitry Belyaev siamo stati in grado di capire come le volpi siberiane potessero essere addomesticate nel giro di pochissime generazioni. Ecco dunque il processo. Numero 1. Scegliere solamente, all'interno di una specie, quegli animali che ci paiono più amichevoli e mansueti. È naturale pensare che, addomesticando un animale, il nostro desiderio sia quello di circondarci delle versioni più docili di questi animali, e quindi con meno possibilità di aggressione nei nostri confronti. Numero 2. Far riprodurre solo ed esclusivamente quegli animali che sembrano essere più docili e mansueti. Siccome molti dei nostri comportamenti sono determinati anche dalla genetica, facendo accoppiare solamente gli animali più docili e mansueti, c'è probabilità che anche i loro figli siano docili e mansueti. Numero 3. Sembrerà scontato, ma prenderci cura di loro. Il processo di addomesticamento può definirsi completo solo se l'umano si è reso completamente indispensabile per l'animale addomesticato. E questo significa che questo animale cercherà le nostre attenzioni, cure, affetto. In pratica dipenderà completamente da noi. La chiave è che questi animali, una volta addomesticati, fanno molta fatica a sopravvivere da soli. Non sono in grado di cacciare, di procurarsi risorse e in generale non vivono altrettanto bene. In genetica si ereditano solamente quei caratteri che esistono all'interno del DNA, non quelli che vengono acquisiti nel corso del tempo, ma selezionando manualmente gli animali che dimostrano certe caratteristiche rispetto ad altre, creiamo così una maggiore probabilità che queste caratteristiche siano concentrate nel corso delle generazioni e diventino sempre più accentuate. Talmente tanto che poi il codice genetico della specie che otteniamo addomesticata non sarà più lo stesso della specie di partenza. Quindi, tornando ai nostri cani e gatti, come facciamo a sapere chi è il miglior animale domestico? Dunque, assegnando un punto a ciascuno, possiamo notare che alcune delle caratteristiche dell'addomesticamento appartengono ad entrambi. Per esempio, il fatto di avere una coda arricciata oppure le orecchie flosce. Altre caratteristiche fondamentali dell'addomesticamento però includono per esempio una dieta flessibile. Questo significa che in generale non saranno schizzinosi. I vegetariani, come le mucche, continueranno ad essere tali, mentre i vecchi carnivori avranno delle preferenze, ma in generale si ciberanno un po' di tutto e anzi saremo noi a doverli trattenere. Un'altra caratteristica dell'addomesticamento è che gli animali non sono in grado di provvedere a se stessi e ripongono infatti totale fiducia nell'umano per dare loro da mangiare, far fare i bisogni, prendersi cura di loro in generale. Gli animali domestici però sono anche in grado di riprodursi in cattività senza troppe pressioni. Una giraffa nel mio giardino non sono certa che potrebbe avere dei figli. Un buon animale addomesticato normalmente vive in strutture gerarchiche e attraverso il processo di addomesticamento sostituisce l'umano al vecchio alfa, rendendolo così il capo da cui prendere ordini e a cui affidarsi nei momenti di difficoltà. Ce ne sarebbero tantissime altre, ma il punto fondamentale è che la proporzione rimarrebbe sempre la stessa. Secondo questi criteri, i cani sono evidentemente degli animali domestici molto migliori rispetto ai gatti. Quindi il vincitore della nostra sfida per miglior animale domestico è senza dubbio il cane. Infatti, il gatto non è un animale domestico. Quello che noi definiamo gatto domestico non è per nulla tale ed è una specie che comparve all'incirca 6.000 anni fa. La parola domestico è ingannevole perché in realtà indica solamente la prossimità con cui i gatti vivono rispetto a noi, cioè all'interno delle nostre case per esempio. Ma a livello genetico i gatti non dimostrano alcun segno tipico dell'addomesticamento. O meglio, pare proprio che la loro decisione di vivere in concomitanza agli umani e negli stessi spazi sia soltanto una strategia per massimizzare le loro probabilità di sopravvivenza. È
quindi opinione diffusa nella comunità scientifica che i gatti in qualche modo si siano addomesticati da soli, oppure, secondo alcuni, addirittura che abbiano fatto l'inverso, cioè che in un certo senso abbiano addomesticato noi. Le prove di ciò sono ancora abbastanza confuse, ma principalmente si basano sul fatto che i gatti sono portatori di un parassita molto aggressivo, il Toxoplasma gondii. Questo parassita infetta circa un umano su 3 e non ha effetti collaterali molto grandi, solo su donne incinta e immunodepressi. Alcuni studi comportamentali hanno trovato un collegamento tra l'infezione da questo parassita e il fatto che alcuni umani trovino più affinità e più piacere nel passare tempo con i gatti. Non ci sono dei segni genetici di questo processo, quindi è incorretto definire che siamo stati completamente addomesticati da loro. Ma è comunque affascinante il processo per cui abbiamo accolto nelle nostre case una specie che non dovrebbe esserci. Quindi, detective, il confronto è stato vinto a mani basse dai cani, la prima specie che siamo stati in grado di addomesticare all'incirca 14.000 anni fa. Ed è per questo che viene definito il migliore amico dell'uomo. E allo stesso modo ci sono altri ottimi animali domestici, come per esempio il maiale, il cavallo, ma anche l'asino. Dunque il gatto, più che un pessimo animale domestico, semplicemente non è un animale domestico. Però bisogna ammetterlo, ha un suo fascino.